E se non ti guardo, cosa fai? Sono stufa di grattarti. Che c'è? Urbetta! E non si resiste allora? E se non ha voglia di farti le coccole? Dai via che non piace a nessuno. Che sei? Che lo fai con quelle orecchie dritte? Non le devi avere dritte. Eh no? Sei un tarocco? Mettile giù. Dove sei? Metti giù le orecchie. Metti giù. Ai che orecchia sbardella! Fammi via! Tolli via! Che mi senti pazia! E se non ti grassa, che fai? E se mi fissi, mi convinci? Così? Ma così lo sai che non resiste? Devo grattarti? Ruffiana! Che belle manine! Eh! Non ci provare nemmeno! Ah! Dici? Eh ma così non resisto, devo grattarti! Carogna! Ma se fai l'orsetto come si fa a resiste! Basta! Ci ci! Un pollicione! Ah basta! Che c'è? Eh? Ma mi stai antipatica! Cosa vuoi? Se mi stai antipatica, mi stai antipatica! Le lingue! Vara beh! Bruta scimmia! Neanche per sogno! Neanche per finta! Ehi! Eh! Mi... Via! Via che sei brutta! Pluff! Cosa vuoi? Mh? Ma vabbè! Non mi commuovi per niente! Qua su non sali! Mh? Ehi ruffiana! Non... Mi sa che non puoi salire neanche da quella! Eh cara! Sfiga essere pelosi! Non sali sul divano! Non mi succiare la macchinetta! Adesso mi fai la faccia da cane triste! Mh? Con la faccia da nessuno mi ama! Mh? Mi fai con la faccia lì! Mh? Non mi danno da mangiare! Non mi fanno le carezze! E questa panza piena! Allora di chi è? Mi è un tamburo! Allora qua! Tu un po'! Mh? Sei brutta? Cosa vuoi che ti coccolano se sei brutta? Non ti patica! Mh? Ora si chiama Vidi Bussi e in propria vita via! Andiamo un po' a giocare? Mh? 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 Eh! Ghiriri! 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 Eh! Neanche per sogno! Eh! Oh, che male, no, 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 ah, boh, finché si scherza, stai attentina. Andiamo a giocare? Oh, ciao scimmia. Dove guardi? Sono qua. Brutta. Brutta. Brutta e ciccione. Andiamo? Andiamoci a giocare? Sì? Oh, va bene. Allora dammi in cinque. Ci c'è il pollicione, lei. Piccola. Brutta e scimmia. Non ci provare neanche per scherze. Andiamo, dai, andiamo. Yeeey, barri caschi. Andiamo. Porta le scatte. Andiamo. Andiamo. Andiamo.